Finalmente è mia eh Senti scusa ma tu dovevi andare a Corduale? Guarda devi andare sempre dritto Senti sempre dritto non ti puoi sbagliare Ok ti ringrazio eh Senti una domanda ma in pratica è questo film dove sta? Ma che ne so la dottor Chuck dovrà rimediata a tutti quanti invece qua non si vede niente Eh un cazzo però eh No che cazzo lo dico io se ti permetti eh Merda Allora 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 Ragazzi Sono scomparsi giù qui a strano il dottor Fran Non possiamo iniziare l'aula M Allora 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 Ecco la vita di Mr. King Lo stavo aspettando O in realtà Mr. King lo aspettava C'era una volta? Dopo la canzone banale abbiamo proprio voluto esagerare Di certo non poteva mancare l'ennesima cazzata spaziale Ma chi ha scoperto cosa? Non ti seguo mi stai mettendo paura Guarda non c'è tempo fidati non c'è tempo eh Mama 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 È cool Fim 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 Fim